No, ma si può essere più sfortunati di me? Cioè, che periodo? Piove, piove, non smette. È una settimana che piove, pioverà ancora. Fra 2 settimane abbiamo il raduno veneto sui Colli Euganei e anche se smetterà di piovere, comunque troveremo fango. Ma il fango forse ci piace, però piove, piove e l'altro problema della pioggia è che la moto è ancora qui a casa, ferma e senza modifiche. Ah. Amici del tubo, bentornati in questo mio canale. Questo non è un altro video dedicato a questi pezzi, sono delle modifiche, perché in verità, come vi ho detto, ci siamo. Questo è un video conclusivo in cui sì, devo portare la moto a sistemare, ma con questo tempo sta rallentando tutto. È un video dedicato a vuoi modificarla ancora di più? Ci sono altre opzioni, sai qual è la migliore? Comprati un'altra moto, va. No, va bene, a parte gli scherzi. Allora, le modifiche che ho fatto io, sapete e ripeto sempre che sono modifiche mie, personali, che ho voluto cercare io e che servono a me per come la voglio usare io. E alcune cose buone, altre no, mi raccomando, non decatalizzate, ok? Non è bello, non è giusto, la moto va lo stesso ed è buona così. Il mio era un video, era solo un video. Anche lo scarico lo si può prendere comunque omologato con catalizzatore e quel piacere di suono in più e qualcosa in più di energia la si sente comunque insieme al filtro, ok? Quindi non decatalizzatela. Modifiche ce ne sono tante e il bello è grazie a voi che ne sono venuto a scoprire altre, perché facendo questi video sotto nei commenti c'è stato anche qualcuno che accennava a altre modifiche. Per esempio, vuoi dargli ancora più potenza per trovare quei 4, 5, 6 cavalli in più? Abbiamo l'albero a camme, ok? In descrizione ne ho trovato, io ho già ricercato tutto, no? Sotto in descrizione aggiungo anche la possibilità di acquistarlo. È un pezzo del motore, per chi è un po' ignorante come me che non sa che cos'è e com'è, è un pezzo del motore, ok? Che si deve aprire il motore e sostituire. Meglio i meccanici, ma è una cosa che in verità per chi ha un po' di esperienza lo si può fare anche a casa, perché basta togliere il serbatoio, aprire la testata sopra del motore ed è un pezzo che c'è proprio là sopra. Comunque ci sono i video che descrivono come si fa e tutto quanto. Una volta ho aperto il motore della mia Vespa perché pensavo di aperto, l'ho guardato, ho dovuto portare tutto da un meccanico a farlo richiudere. Ok, questo sono io. Lasciamo stare la potenza, ok? Per migliorare la moto in altre cose, come qualcuno già che mi ha accennato, è una cosa lì che per ora non faccio, sono i cerchi in tubeless. Se mettiamo in cerchi tubeless non abbiamo più la camera d'aria e sarà forse più semplice e affidabile andarci in giro anche per eventuali forature. Però c'è sempre un sì e no in questo campo del tubeless oppure no, soprattutto quando si fa sterrati. Anche perché avendo il tubeless, sì, se hai un buco enorme penso non lo puoi sistemare, devi star lì a bucare la gomma, però se come in molti video si vedono in giro, non so se l'ho seguito, è successo anche a Fabri Rock in Africa, ha sbattuto con qualcosa, una pietra, una roccia, qualcosa sul tubeless e oltre magari a toccare la gomma è andato a modificare il cerchione, quindi la gomma non si fissava meglio al cerchione e usciva l'aria, quindi ogni tot doveva fermarsi a rigonfiare. Dopo i miei giri che mi sono fatti in Piemonte di qua e di là esterrati e ho avuto l'esperienza anche con Max, se non so se la ricordate, andate a vedere i miei video del sale. Alla fine di tutti quei 5 giorni in Piemonte, alla fine del sale, Max ha bucato la ruota davanti. Siamo stati veramente fortunati perché abbiamo usato la spray schiuma che ci ha permesso di ritornare nel nostro campeggio. Ma non in strada normale, ma addirittura su sterrati, cioè siamo arrivati dalla parte della Francia
verso la porta di Limone, ok? Non so se avete presente, perché in pratica il sale quando si inizia, c'è tutto il sale, ma si può entrare anche in Francia e farla al contrario, e noi abbiamo fatto dello sterrato per tornare su e si è fatto sterrato con la volta bucata e con la schiuma e ce l'ha fatta. Ritornati in campeggio siamo stati là tutta notte, la mattina dopo per tornare, dovevamo tornare in Veneto, 500 km, con l'ansia della gomma abbiamo cercato, l'abbiamo fatta riparare, guardatevi il video, ce l'abbiamo. Quindi un consiglio è anche quello di portarsi sempre in giro una bella camera d'aria e delle chiavi, quelle chiavi per fare perno e aprirlo. Vabbè, ci sono tanti video che lo spiegano, magari un giorno imparerò, farò un video anch'io. Si può migliorare in aspetti tipo di visibilità, mettendoci quindi un faro, una luce davanti a LED un po' più forte, o cambiarci solo la lampadina, o metterci anche i fari, i faretti che possono essere che illuminano di più. Perché non so se avete presente la Valsugana da noi, fatta di notte non si vede un tubo, è completamente buio, e con il faro della Himalaya un po' di, perché hai montagne, macchine che passano, ok. Però attenzione anche alle luci, quelli in più, alcune sono omologate, alcune anche no, e non dovrebbero neanche essere che non si potrebbero neanche mettere per l'Himalaya, perché l'Himalaya forse non è omologata per questa cosa, però vabbè, là si va più sull'aspetto amministrativo, burocratico, che non so come il resto delle modifiche che abbiamo fatto. Vabbè. Una cosa invece molto interessante, che vi metto giù il link, è la protezione coppa. Ok, la protezione sotto della nostra Himalaya è buona, però quando vai a fare sterrati, quando partono pietre, rocce, c'è la possibilità c'è tutto lo scarico libero, aperto, cioè in vista, quindi qualsiasi pietra volante che si sposta con la gomma di qua di là potrebbe andarci a sbattere, a parte anche magari abbiamo i pali protettivi del motore larghi come i miei, che magari ti aiutano se cadi, però i sassi che arrivano potrebbero colpire lo scarico. Quindi c'è una marca che vende, ve lo metto qua, eccolo qua, che vende una protezione, siamo sui 170 euro, io non l'ho presa per non aumentare ancora il budget di queste modifiche, ma magari in futuro potrebbe essere utile, perché ti va a proteggere molto di più sotto davanti la coppa e anche la parte dello scarico, la curva iniziale che esce dal motore dello scarico dove c'è il catalizzatore. Poi che cosa abbiamo ancora? Allora sì, nella nostra Himalaya potremo metterci le manopole riscaldate. Io le ho messe, in descrizione metto sempre quello che ho preso io, semplici, non troppo professionali, però cosa servono? Servono a scaldarci le mani, 30-35 euro, le usate per un bel po', adesso vado a cambiarle perché arriva l'estate e voglio divertirmi in off e voglio delle manopole un po' più come quelle originali. Comunque le manopole riscaldate sono ottime d'inverno, ok? Perché funzionano e scaldano bene. Andando sempre in giro, un accessorio sempre accennato nel video passato di non comprate accessori per l'Himalaya è il controllo dei pneumatici, ok? Al posto del tappino dove noi andiamo a gonfiare la gomma c'è questo sensore con Bluetooth sì, o col wireless, non mi ricordo più, che si connette comunque a uno schermetto che noi mettiamo nel cruscotto, nel manubrio, che ci controlla temperatura e pressione gomme. E secondo me è la cosa migliore, l'unica cosa tecnologica e di elettronica molto più utile di tanto altre cose potrebbe essere, vabbè, che molto interessante da avere, perché vai in giro e ti accorgi se è più bassa, se è più alta, se è da gonfiare e così. Poi ci sono altri cupolini, ok? Il cupolino originale è quello che è, molti lo preferiscono un po' più basso, qualcuno lo prende un po' più alto, ce n'è uno uscito da un poco sui 100-120 euro che ti va a coprire di più in altezza e laterale, quindi in autostrade e viaggi lunghi hai meno aria addosso. Però sconsigliato secondo me per fare sterrati, perché stare in piedi magari ti arriva nei denti, è meglio consigliato più basso. Io con l'originale mi trovo comunque bene e mi piace bello così, anche trasparente, magari qualcuno li va anche a modificare colorandolo, a me piace trasparente apposta anche per vedere cosa ho davanti. Una cosa utile se fai off sono gli specchietti, quelli che si piegano verso l'interno. Poi ragazzi dipende sempre da come lo usate voi e cosa volete farci. Di migliorie penso di averle dette tutte, dopo sono quelle piccole cose, tipo io ho preso delle pedane un po' più allargate per i piedi che le vende Pablo nel suo sito direttamente da un'azienda indiana, non le fa lui, è un'azienda indiana, non mi ricordo adesso il nome, che si toglie la gommina attaccata con una vite, si mettono sopra, quelle nuove si avvita ed è più largo e antiscivolo, molto comode soprattutto in sterrati.
Un'altra cosa che aiuta anche a modificare il peso della nostra Himalaya è la batteria. Se noi andiamo a prendere una batteria in litio, già là 2,5 kg ancora vanno via. Quindi tra batteria, mono, forcelle, scarico, queste robe qua, stiamo sui 10 kg piano piano, toccando altre cose. Andiamo a togliere 10 kg, che non sono poche, dai 190 e qualcosa siamo ai 180. Comunque è un pezzo di ferro e rimane. Aspetta, un'altra cosa importante che molti, anche del gruppo nostro Himalayan, ha approfittato, ha cercato e li ha cambiati, io non lo so ancora perché non sento il bisogno, vi dico la verità, sono i freni, dalle pastiglie o addirittura i dischi. Non so se si riesce a trovare tutto l'impianto frenante, forse sì, però già dischi e pastiglie potrebbe fare un po' la differenza, oppure anche solo le pastiglie, visto che dietro a me suona sempre, fischia sempre, potrebbero fare la differenza, di poco, di tanto, non lo so. Se avete avuto l'esperienza di modificare i freni, scriveteci sotto come vi siete trovati, quale avete trovato, quale avete scelto, quale avete montato, ma per me per ora può bastare così. Ecco, basta, quindi non mi viene niente in mente, e siccome abbiamo creato questo, diciamo, una playlist, questo insieme di modifiche pro e contro della nostra Himalaya, e sì, sotto, se avete qualcos'altro da consigliare a me o a quelli come voi che scoprono questi video e vanno a cercare possibili modifiche, lasciate giù tranquillamente un commento di cose che si possono modificare, ma non quelle cose un po' inutili, cioè qualcosa che vanno un po' a migliorarla, ad aiutare la guida in certe situazioni, il peso, queste cose qui più potente. Vuoi farla diventare un 500? C'è anche la possibilità di farlo diventare 500, vai a vedere il sito di Pablo Caronas. In caso è sempre quello discorso, cambiate moto. Ok, allora vi ringrazio anche per questo inutile video, di essere stati qui a averlo guardato, e comunque niente, aspetto solo quel giorno perché ho voglia di girare, fare video mentre faccio dei giri in moto, farvi vedere anche le modifiche dal vivo e farvi sapere anche poi come mi sono trovato, perché molti di voi ovviamente mi hanno scritto fammi sapere alla fine Ale come va, non vedo l'ora di provarlo. Molti mi dicono che già con solo gli ammortizzatori, il mono e la forcella cambia di brutto, l'importante era quello, ok? Poi qualcuno è passato alla 450, ma va bene lo stesso. A me non piace, lo sanno tutti, lo sa anche casa madre Royal in India, ma sono gusti e sono preferenze. Bene, allora in progetto ho una cosa tra moto e lavoro, fra poco vedrete, pubblicherò non so un video, ma intanto sul sito e sulla community del mio di YouTube e anche sul gruppo Telegram pubblicherò l'invito a questi eventi che sto cercando di organizzare. Se vi fa piacere, mi farà piacere se vorrete far parte di questo progetto, non per tutti perché diciamo che vado a prendere una piccola nicchia di motociclisti e così, però si può fare e non penso di essere l'unico, ecco. Grazie, ci vediamo al prossimo video, spero di portarvi la moto pronta. Ciao e grazie ancora, al prossimo video.